Cari amici di Black and White, benvenuti alla seconda puntata di Viaggia con me. Oggi ci troviamo a Vicenza e da qui inizia il nostro viaggio verso le 52 gallerie del Passo del Pasubio. State con noi! Eccoci qui, grazie Franco per accompagnarci in questo percorso lungo la strada delle 52 gallerie. Tra l'altro quest'anno corre il centenario, giusto? Sì, è esattamente così. La strada infatti fu costruita nel 1917 dalle compagnie minatori del Genio militare che la scavarono a mano e con i picconi e con i mezzi di allora, ma la realizzarono rapidamente in quasi un anno. Un capolavoro, quindi ingegneria militare. Oggi ci metteremo con i mezzi più moderni sicuramente molto più tempo. Addirittura. E fu fatta perché c'era una strada in realtà originaria che permetteva l'approvvigionamento delle vettovali alle nostre truppe che erano di stanza sulla sommità del Pasubio, ma questa strada si trovò poi subito esposta al fuoco delle batterie austriache dopo la Strafespedition, perché allora le truppe austriache riuscirono a prendere un caposaldo in cima e ci bombardavano e non potevamo più rifornire le nostre truppe. Infatti lo scopo di questa strada, la sua realizzazione, qual era? Era proprio per riuscire a portare rifornimento alle nostre truppe. Fu un'idea ardita perché fu scavata tutta su una parete verticale a strapiombo e in un tempo brevissimo perché le nostre truppe altrimenti erano senza rifornimenti e quindi era un problema abbastanza serio e fu fatta rapidamente e richiedette appunto lo scavo di 52 gallerie. Le gallerie hanno una lunghezza variabile, ce ne sono alcune lunghe 3 o 4 metri, altre 10 o 20, ma ce ne sono due in particolare che sono le più ardite, hanno una lunghezza che arriva a quasi 200 metri e sono fatte a chiocciola, cioè entrano alla base di un torrione e con un percorso a chiocciola escono a un'altezza che è di 10-20 metri più elevata. Queste gallerie naturalmente sono totalmente prive di luce e quindi per riuscire ad andarci bisogna necessariamente avere una pila o una luce artificiale, perché altrimenti non ci si vede assolutamente. Bene. E adesso che ci avvicineremo ci faremo un'idea molto più precisa. Andiamo a vedere allora. Bene, è Andiamo. una buona idea. Senta Franco, questa strada era una mulattiera, aveva quindi una larghezza precisa? Sì, esatto. Questa strada, come dice il nome mulattiera, significa che doveva essere percorsa dai muli, ma si intende che doveva permettere il passaggio di due muli affiancati che si incrociavano, uno che saliva e uno che scendeva, e inoltre i muli avevano il basto per portare tutte le vettovaglie. Quindi avevano un ingombro ben preciso che era noto e calcolato e quindi tutte le mulattiere venivano fatte con questa larghezza costante e hanno tutte questa dimensione che era uno standard militare dell'epoca e questa la si ritrova uguale quindi in tutte quelle che hanno nome di mulattiera. Certo, continuiamo il percorso. Bene, buona idea. Siamo di fronte all'entrata della prima galleria. Sì, proprio così. Questo è l'ingresso monumentale della prima galleria. Vede che riporta anche le date di costruzione, che è il 1917, ma riporta anche il nome delle centurie che l'hanno costruito, della 33esima compagnia minatori, e in particolare si può anche notare che ogni galleria è dedicata a qualcuno e questa è al capitano Zappa, il capitano della compagnia dei minatori, e sembra proprio nomen omen come si dice, quindi con un nome così non poteva fare altro che dedicarsi a scavare le nostre gallerie. Entriamo allora. È una buona idea. Qui
Qui siamo all'interno della seconda galleria, che ha uno sviluppo lineare di circa 65 metri, ma come avete visto ha anche un andamento sinuoso all'interno, perché percorre di fatto una S e continua a mantenere una pendenza abbastanza rilevante, perché in effetti poi la strada doveva colmare il dislivello dai 1216 metri di partenza della Bocchetta Campiglia per arrivare su ai 1905 metri delle Porte del Pasubio, e quindi necessariamente la strada doveva salire. Adesso andiamo a vedere la terza galleria. Bene Franco, alle nostre spalle abbiamo la terza galleria, ma il nostro viaggio si conclude qui. Per voi, cari amici di Black and White, invece, continua per altre 49 gallerie. Ringraziamo molto Franco per la sua disponibilità e il nostro viaggio continua alla Fattoria dei Capitani. State con noi!